nessuna stima sono scotto non ho nessuna stima della condizione umana la mia vita è acqua bollente ingoio tranquillanti pillole di speranza ma è una piuma che si aggiunge a un'altra piuma se mi allontano dalla marea salente della gente l'invidia dell'evoluzione medio bassa mi basta quando smetterà questa terribile vita di tenermi in ginocchio commento quando avrai compreso che la tua vita è l'umore appiccicoso del tuo buio intimo